Alessandro Rapinese, il nuovo sindaco di Como, per la prima volta il capoluogo lariano avrà un primo cittadino a totale estrazione civica. Rapinese al terzo tentativo in 15 anni e per la prima volta al ballottaggio ha sconfitto e rimonta la candidata del centro-sinistra, Barbara Minghetti, ribaltando il risultato ottenuto nel primo turno, incassando parte dei voti del centro-destra e conquistando in quest'ultima tornata elettorale, a differenza della precedente, anche la fiducia delle periferie cittadine. Rapinese vince con il 55,36% delle preferenze, passando dagli 8.443 voti del primo turno ai 14.067 di ieri. Oltre 5.000 preferenze in più raccolte nelle ultime due settimane, un risultato chiaro fin dalle prime sezioni e dai primi risultati ufficiosi. L'ufficialità poi della vittoria del candidato civico è arrivata con anticipo sul completamento dello scrutinio iniziato subito dopo la chiusura delle urne alle 23. Sono iniziati così festeggiamenti con gli esponenti della lista rapinese con la maglietta con lo slogan strapitoso «Ho cacciato tutti i partiti all'opposizione, ha commentato subito dopo l'ufficialità dei risultati rapinese, il mio obiettivo è cambiare la città. Ora è il momento dell'assunzione di responsabilità, dobbiamo dare risposta immediata ai comaschi». La candidata del centro-sinistra, Barbara Minghetti, si è fermata invece alla soglia del 44,64% con 11.345 voti, un crollo delle preferenze rispetto al primo turno, quasi mille e meno rispetto a due settimane fa. C'è stata una scelta della città che rispettiamo, ha detto Minghetti, saremo una minoranza che proporrà idee e progetti e che farà un'opposizione concreta per la città. Da sottolineare ancora una volta il numero di votanti in cala a Como, l'affluenza finale al ballottaggio per la scelta del nuovo sindaco della città si è fermata al 35,74%, ancora meno rispetto al dato già ai minimi del primo turno. Gli appelli al voto dei due candidati che si sono sfidati al ballottaggio non sono dunque stati sufficienti a portare alle urne un maggior numero di cittadini. Hanno votato 25.788 comaschi.